Partiamo dall'igiene urbana, partiamo da Chimambiente, diamo il bentornato, buongiorno Taranto, al presidente Giampiero Mancarelli, buongiorno. Salve, buongiorno a voi. Presidente, stamattina uscendo di casa ho già visto schierati, gli uomini, al lavoro tra il Borgo Umbertino e la Città Vecchia. Non so se sono già questi servizi straordinari, o questo, è ancora la normalità, ma al di là di questo, come vi state organizzando per garantire, anche il decoro a coloro che cammineranno tra l'isola e il borgo? Buongiorno a tutti, uno sforzo importante pianificato insieme alla struttura commissariale e al Comune di Taranto per garantire il massimo splendore per la nostra città. Abbiamo messo in campo una serie di squadre che sono nella totalità 20 unità suppletive, più mezzi e tutte i necessari accorgimenti affinché la città si possa trovare al meglio. Abbiamo anche aperto il cantiere, quindi è stato completato, il cantiere che va nella Vice Savastro, che sarà poi l'hub d'ingresso per la Vespucci, e abbiamo già uno scorcio importante della nuova banchina di Via Garibaldi che parliamo per capirci quella che sta giù, alla quella villetta dove c'è il canale. Perfetto, assolutamente. Okay. Sì, all'inizio di Via Garibaldi, Città Vecchia, è ritornata al vecchio splendore, una iniziativa importante che vede con l'accoglienza della Vespucci l'avvio di questo nuovo restyling. Non possiamo che essere orgogliosi. Sarà il percorso che faranno i Perdoni, tornando da San Giuseppe, scenderanno lungo il canale navigabile, che devo dire ieri ho anche notato da casa mia, l'ho visto, è illuminato per tutta la sua lunghezza. Ci sono dei fari che lo rendono davvero molto molto bello, magari li lasciassero anche dopo. Ma detto questo, Presidente, che cosa chiediamo però da questo punto di vista ai cittadini? Il rispetto, e l'amore per la propria città. È un'occasione, una vetrina straordinaria per la nostra città. Sono previsti oltre 60.000 visitatori, già prenotati 45.000 per la Vespucci, e poi tutto le attività che sono integrativa dei riti della Settimana Santa. E come appunto sottolineavi tu, ci sarà questo passaggio delle poste all'interno della nave Vespucci, che è un'occasione unica e rara di poter vedere la regina dei mari, che accoglie i nostri riti, e quindi avremo dei giorni fantastici. A volte pensiamola anche un po' come Kennedy, non chiediamoci solo cosa il mio paese può fare per me, ma magari anche cosa ogni tanto io posso fare per il mio paese. Diamo una mano anche noi, collaboriamo anche noi al decoro e all'igiene di Taranto in questi giorni, e magari poi ci prendiamo anche una buona abitudine. Grazie a Giampiero Mancarelli, presidente di Chimambiente, per essere stato con noi. Buona giornata e buon lavoro, presidente. Grazie a voi.